Una 3 giorni di sport e turismo accessibile, durante la quale davvero tutti potranno cimentarsi con la vela, il canottaggio, la scherma, il basket e il nuoto nell'area del porto e nella piscina di Largo Pessagno. Tutto questo è Chiavari Porte Aperte. Da venerdì 26 a domenica 28 aprile, in contemporanea con la mostra del Tiguglio in scena nel centro storico, le associazioni sportive cercheranno di dimostrare quanto il connubio sport e turismo sia centrale per lo sviluppo del territorio e per il percorso di inclusione delle persone con disabilità. Far percepire a tutti e soprattutto ad altri operatori, non solo dello sport ma proprio del turismo, albergatori, ristoranti eccetera, come facendolo bene, costruendolo bene, avendo la pazienza, il turismo accessibile sia un'ulteriore opportunità per questa città e direi più ampiamente per tutto il Tigullio. Ad aprire la 3 giorni, venerdì mattina alle 10, nell'auditorium della Filarmonica, il corso di aggiornamento per allenatori e volontari dei vari sport coinvolti. Nel pomeriggio poi l'inaugurazione ufficiale con il via alle diverse attività che vedono coinvolte le società sportive come la Lega Navale di Chiavari, la Chiavari Scherma e il Chiavari Nuoto, con la collaborazione del Centro Benedetto Acquarone. Un supporto diciamo organizzativo, organizzando tra le altre cose anche la partita di basket in carrozzina insieme in collaborazione con il BIC Genova. In questi 3 giorni sarà possibile anche accedere alla piscina comunale per provare a tuffarsi in vasca? Certo, assolutamente sì, ci saranno e ci sono i nostri istruttori che sono la risorsa più importante della Chiavari Nuoto per il lavoro che fanno con grande passione. Domenica 27 aprile dalle 10 a mezzogiorno, dove sarà possibile andare in palestra e quindi provare a approcciarsi a questo sport, in particolare dedicato alle persone con disabilità motoria, con un maestro dedicato, in modo tale che chi vorrà potrà provare a tirare di scherma e appassionarsi a questo nuovo sport. La manifestazione avrà anche un prologo ed un epilogo nel segno della vela. Dal 22 al 25 aprile, dalle 16 alle 19 al porto di Chiavari sarà possibile salire a bordo dell'imbarcazione per disabili ANSA 303, la cui regata di categoria domenica andrà a chiudere la 3 giorni. Arriveranno delle barche da Palermo, un team da Palermo col quale poi andremo a fare le regate dell'Accademia Navale di Livorno il 1° maggio.